momento siamo completamente in elettrico. Eh sì, si vede. Anche lì, lo vedi da lì e di là. C'è un po' il rumore, cioè c'è talmente tanto silenzio che sento Senti proprio le gomme. senti solo il Sì, rotolamento rotolamento. delle ruote. Quello è impossibile da eliminare. Da qualche parte bisognerà. Adesso guarda, facciamo... Poi spegne solo la radio. Anche bene sonorizzate. Senti il power. Gira un po'. Ah sì, si sente il rumore, diverso. Guarda. Sembra più un motore normale. Sembra proprio un motore normale. Allora, senti qua. Senti, Hai solo cambiato in B? Solo in B, hai sentito? Sì, ma si sente adesso. Poi attenzione che lui sente anche l'angolo di pendenza, quindi quando sei in discesa aumenta ancora di più. Sì, la decelerazione. Ma in questo caso qua lei cosa aveva? I LED accesi e adesso accende i fanali? Sì, bravissimo. Senza toccare niente. In automatico. Sì, vedi che si è venuto fuori in auto. C'è un po' di ritardo, però. Beh, certo, si deve